Oh scusate Riccardo ma non ho trovato un mezzo molto veloce e poi qua a mezzo da me per questo paese mamma mia Giriamo dottor siamo pronti giriamo eh? Giriamo, va con sciacca dottor, va con sciacca dottor vado eh? Ma non c'è tempo, Mimmo Cavallo due seconda Partenza playback, uno, due, tre Siamo meridionale, siamo meridionale Siamo meridionale, siamo meridionale Siamo meridionale Siamo meridionali, abbiamo stati tutti quanti abituati Sospettate di noi, sospettate, fate fate pure fate come vi pare Siamo meridionali, dovete costruire le centrali nucleari Siamo qua noi, approfittate di noi, che fate? Non ne approfittate? Siamo mezzi marocchini, che vuoi? Teniamo l'Africa vicina E stampiamo creature brutte, nere, ricciolate, ci vengono naturalmente affumagate Siamo meridionali, e teniamo tutto qua dalla terza elementare Approfittate di noi, che siamo la nostra merda, siamo abituati a perdere Ghetto, un altro Ghetto, malunggo ghetto, headdoh Allora un ghetto, ma c'era stretto, son madre c'era il ghetto Siamo meridionale, siamo fatte alla maniera tradizionale Cardinale e pesco, i mezzi bianchi e i mezzi neri Quelli che non son preni son carabinieri Sentite come parla mamma la Abbiamo nata lo paese meridionale Se ci date aiuto ci bastano un mese Faramo tutto quanto a piemontese No meridionale stiamo dappertutto Se ci danno una mano e ci pigliamo tutto Siamo neri brutti, inutili nei E rompiamo le palla e figli delle fregnei No meridionale, salsa come rani Condigliamo pomodori in dei vaschi e bagni La fatica non ammazza, chi la odia e chi la apprezza Anno meridionale c'è puzza Perché siamo meridionale E teniamo una resistenza eccezionale Digiuniamo tutto il mese E chi se ne importa? Capato quel che su no Anni vedi le morte Allora un ghetto Fatto un ghetto No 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 Ghetto Allora un ghetto E chi lo suelto Andate Siamo meridionale Siamo meridionale Siamo meridionale Siamo meridionale Siamo meridionale Siamo meridionale E stiamo bene uguale E stiamo bene uguale E stiamo bene uguale E stiamo bene uguale E senza neanche la lira E già la polizia resta chi respira Siamo meridionale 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 In quei tempi la I meridionali non erano tanto ben visti dai settentrionali No? C'era il problema dei meridionali Così che venivano un po' ghettizzati Mi ricordo che stavamo in un quartiere Si chiama Portapalazzo Dove ci stanno tutti Li mettevano proprio affollati Un campi di concentramento Però devo dire una cosa Torino è una bella città Torino no È una bella città Bella città Sì Però devo dire che Adesso i giovani non c'hanno più questo problema Cioè io ho trovato che nei ragazzi non c'è più il problema del meridionale Settentrionale Abbiamo cambiato un po' Abbiamo cambiato mentalità noi Ma gioca, gioca Ma gioca, gioca Ma gioca Ma gioca Ma feo Come sto per lo dire Per la testa devi scrivere le canzoni Perché non potevi cagliare i stili Potevi fare un zappatore Ma ma che è un interrogatorio Un zappatore Io l'ho fatto zappatore Il zappatore l'ho fatto Perché mio Mio padre è contadino Eh Ora lavora la Fiat lui E pure la tinta di Agnelli Però avevamo un sacco di terra Uva e cosa A mezzatria ma ce l'avevamo E niente Io quando sono nato a Torino Studiavo ho fatto chimica, non sono diventato perito però insomma e poi ho cominciato a suonare la chitarra così dopo un po' di anni che ho stato a Torino mi sono scocciato di Torino e sono tornato giù al paese a Taranto, all'Izzato, in provincia di Taranto e lì ho cominciato a strimperare la chitarra da un maestro di scuola di musica vuoi di bere? la metti a me un po', io qua ho finito e si lascia e lo sapevo io ma è possibile che non me lo tolì? e c'hai i piedi, chiamami cavallo cavallo, io sono cavallo ma che rapporti hai con il Sud? tu hai scritto recentemente una canzone molto bella ma i rapporti che ho con il Sud sono belli sono quelli che hanno tutti verso la propria terra diciamo che a un certo punto è venuta l'idea adesso che ormai tanti anni che vivo a Roma ma vivo a Roma da tardi è punto di scrivere le canzoni tardi sai quando incontri i produttori giusti scrivi, fai l'LP e ho scritto questo LP che si chiama Siamo Meridionali che non è che contiene soltanto il problema dei meridionali come a te batti ci sono altri temi sociali nell'LP non so c'è il problema dello stupro altre cose così e adesso vivo a Roma sto con... vivo da solo sei l'unico figlio sei quanti figli ero? mia madre mi ha fatti tre quattro quattro siamo all'epoca si usava a fare un po' più di figli tanti facendo tipo cacciutti e ormai mostro a Roma sto lavorando, giochiamo ma io devo andare a figli